C'è una foto, per chi non ha avuto il piacere di conoscere, quelli sono i miei genitori. Ecco, sono felici sempre. Sì, erano per chi li ha conosciuti, li sa? E vabbè, ok. Detto questo, leggiamo la poesia. Quando i genitori invecchiano, di Pablo e di Luda. Lasciali invecchiare con lo stesso amore con cui ti hanno fatto crescere. Lasciali parlare e raccontare ripetutamente storie con la stessa pazienza e interesse con cui ci hanno ascoltato loro. Loro ci hanno ascoltato le tue quando eri bambino. Lasciali vincere, come tante volte loro ti hanno lasciato vincere. Lasciali godere dei loro amici, delle chiacchiere con i loro nipoti. Lasciali godere, vivendo tra gli oggetti che li hanno accompagnati per molto tempo. Perché soffrono, sentendo che gli strappi, perdonatemi, che gli strappi i pezzi della loro vita. Lasciali sbagliare, come tante volte... Lasciali vivere e cerca di renderti felici gli ultimi tratti del cammino. Chi ti manca da percorrere, allo stesso modo in cui loro ti hanno dato la loro mano quando iniziavi il tuo uomo. Grazie. Applausi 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 E andava capitato. Quindi per questo vi lascio questa pergamena e dirvi... Non è mai... Non si dice mai vicino a un genitore... Silenzio, che non riesco a sentirti. Perché poi quelle parole, credetemi, vi mancheranno. Quindi ascoltateli. Ok. Applausi Applausi Grazie a tutti e vi presentiamo un'associazione, due minuti e vi chiamo la responsabile.